Giuditta? Giuditta? Ancora tu? Se una di queste sere, un uomo con la barba vestito di rosso ti mette in un sacco e ti rapisce, non preoccuparti. Qualcuno avrà chiesto una stronzata per Natale. Giuditta! Sei andata e ora il pandora al limoncello è tutto per la regia. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!